La seccità è diventata la calamità più rilevante per l'agricoltura italiana, con un danno medio stimato in un miliardo di euro all'anno, soprattutto per le qualità e le quantità dei raccolti, e quanto afferma la Col di Retti in riferimento all'allarme lanciato dall'Intergovernmental Panel on Climate Change dell'ONU sui rischi dai mutamenti climatici per la produzione agricola, un timore confermato da un inverno pazzo con temperature fuori media e con precipitazioni davvero scarse che hanno mandato in sofferenza fiumi e laghi. Grazie